And Debbie Spillane, Montelago Celtic Orchestra Ancora un applauso! Anche perché vi vogliamo sentire, forti fortissimamente Allora, mentre aspettiamo per il cambio palco Qualche piccolissima nota di servizio, lo sapete Beh, intanto un'informazione ve la diamo Come avrete notato il palco, vedete? Il soffitto è abbassato, le casse purtroppo sono giù E quindi il suono non è proprio perfetto, purtroppo Questa causa del vento E grazie di essere qua tutti quanti Sì, perché siete...